Ciao, sono Jesus, vengo dal Messico, abito a Marsala, in Sicilia. E allora, una cosa che io non sapevo dall'Italia è che si mangia pasta ogni giorno, perché io ero abituato a mangiare qualcosa di diverso ogni giorno e qua è pasta ogni giorno. Diversamente, non lo so, pasta col pesto, poi pasta col pomodoro, ma ogni giorno, quindi è un po' difficile, ma ti abituo. Allora, alcune parole in siciliano sono piccilitro, che vuol dire bambino, oppure ammugliare, che vuol dire come prendere il pane con la salsa e mangiarlo, poi bastunaca, che è la carota, non mi ricordo altre. Poi per ultimo voglio ringraziare la mia famiglia ospitante, che è una famiglia bravissima, grazie per tutto, siete stati bravissimi, vi voglio bene. Grazie a tutti.